Buon'uscita! Che buio! E siccome che sono scegata, riesco a vedere se c'è qualcuno in sala oppure no, e volevo raccontare la mia storia. Sì, vado davanti e da sola. Messo... Sin da piccola, ho sempre desiderato di fare la ballina. Virgola. Ci posso mettere qui la virgola? Sì, ce la metto. Virgolina. Che è anche punto e virgola. E due punti e punto. Yeah! Sono anche andata a lezioni di imparare a ballare, ma che siccome che sono scegata... Doppoli viruet- Doppoli viruetzi! Doppoli viruetzi! Doppoli viruetzi! Dopo le viroetes, certe trambate dietro le guinte. Allora sono andata a lezioni di imparare a recitare, che mi hanno chiamato parire Romeo e Giulietta, che io facevo Giulietta, virgola. Ci puoi spettare sì? Virgola, i punti, virgole, virgole, due punti, yeah! E allora disse, come è che sono scegata? Che quando facevo la scena del balcone, la sera della prima ho mancato il balcone. Mancato il balcone Sì, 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 sì Buonasera!